Andiamo a leggere lo schieramento: 1 Viscojet, Roberto Vecchione; 2 Viola Orsini, Francesco Virzì; 3 Zemellino, Adrian Gioni; 4 Zwicky Fox, Vincenzo Piscoglio; 5 Zilat Jet, Cesare Ferranti; 6 Zeniatti Alux, Roberto Andraghetti. In seconda fila 7 Zoaras Club, Alessandro Gocciadoro; 8 Zelda Zac, Roberto Faticoni. Leggermente arretrato Viscojet, che ora si avvicina al pari di Zoaras Club. A rete tutta la prima fila. Stacco della macchina, velocissima, Zeniatti Alux, cerca di sorprendere tutti. E bella partenza da parte di Roberto Andraghetti, che si installa al comando. Intanto vediamo l'errore sulla curva di Zwicky Fox. Seconda è Viola Orsini, numero 4 Zwicky Fox, Zemellino, squalificato. Terza, mentre c'è anche la rottura di Zilat Jet. Quindi in vantaggio Zeniatti Alux. Ora avanza numero al largo 5 Zilat Jet, squalificato. Tanto arriviamo al paletto dei 400 metri passati in 39, in rallentamento Zeniatti Alux. Ne approfitta Zoaras Club per avanzare al largo, la sua schiena è presa da Viscojet, mentre lungo la corda si mantengono gli outsider Viola Orsini e Zemellino. 600 metri in 46,8, passaggio davanti alle tribune, in vantaggio sempre Zeniatti Alux al comando, forse un po' sorpresa. Zoaras Club ora l'avvicina, viene fuori un primo giro in 1 minuto e 6 decimi, sempre Viola Orsini seconda davanti a Zemellino e Zelda Zac alla corda. Poi cerca anche all'esterno Viscojet di avvicinare Zoaras Club, che sta dando un severo attacco alla battistrada. Chilometro in 1,16 scarso, con Zoaras Club che insiste all'esterno e sembra già sul punto di poter passare a 450 metri dalla conclusione l'allieva di Alessandro Gocciadoro. Prova ad avanzare anche Viscojet, addirittura 13,8 la frazione di là, con la figlia di Donato Hanover che ha preso una lunghezza di vantaggio. Cerca di riprendersi Zeniatti Lux dopo il parziale violento a cui è stato sottoposto sulla retta di là. Ultima curva passata in 15,7, Zoaras Club ancora in vantaggio su Zeniatti Lux e Viscojet, ma Zoaras Club ha ancora buone energie e si difende nettamente su Zeniatti Alux, Viscojet e Zemellino al quarto. Quindi vittoria per Zoaras Club, Alessandro Gocciadoro, che si rifà dopo la sfortunata corsa precedente nella quale era stato squalificato. Per i paletti Zoaras Club alla seconda uscita per il suo training viene a vincere i colori del signor Edoardo Guida. La quota da favorita in chiusura per la figlia di Donato Hanover di 1,78.